Ciao a tutte le videoamatrici e i videoamatori di Senza Fissa Dimora. Io sono Davide e vi do il benvenuto in questo nuovo video di analisi non verbale dei politici che si presenteranno alle elezioni politiche del 2022, chiaramente rappresentanti dei partiti politici. Siamo partiti da quella che viene chiamata destra, con la Meloni, poi siamo passati a Salvini, siamo passati per Di Maio considerandolo come centro. Abbiamo esaminato Letta, considerato come la sinistra PD, e adesso arriviamo a lui. Me l'avete chiesto in tanti, tantissimi nei commenti, ed eccolo a voi. Giuseppe Conte! Che spettacolo quando Trump storpiò il nome di Conte Giuseppe appena eletto, appena fatto primo ministro, l'uomo sconosciuto che nessuno sapeva neanche chi fosse, da Foggia con furore arrivò alla Casa Bianca. Sono i misteri dell'epoca moderna, stesso mistero si potrebbe dire anche del fatto che Trump è arrivato alla Casa Bianca, ma non sono io a decidere la storia. Chissà, un giorno farò anche un'analisi non verbale di un discorso di Trump, se un suo filmato pubblico, reso pubblico, sarà degno di nota, avrà degli elementi abbastanza coinvolgenti, degli elementi abbastanza simpatici o determinanti, per rendere l'analisi non verbale interessante. Ma veniamo a Conte Giuseppe. Per quello che concerne i video che ho trovato, che ho osservato, che ho studiato, il mio lavoro di questi giorni è stato, diciamo, un po' più complesso del normale, di quello che valeva per gli altri politici che ho esaminato, perché diciamo che Conte è una persona che probabilmente questa caratteristica è proprio una caratteristica del suo carattere, della sua persona, e anche una caratteristica probabilmente su cui hanno lavorato anche le persone che sono nel suo entourage, al suo fianco, che controllano la comunicazione, cioè la sua riservatezza. È difficile avere delle informazioni su Conte prima del suo arrivo in politica, della sua ascesa o della sua salita, chiamatela come volete, in politica, cioè dalla sua elezione a Premier, ed è altrettanto difficile quasi trovare qualcosa di consistente dopo, sia a livello di filmati, comizi. Si trova abbastanza materiale, ma un'altra caratteristica di Giuseppe Conte è quella della sua abbastanza controllata pacatezza. Bisogna andare molto nei particolari per avere una analisi veramente, diciamo, un po' più dettagliata della persona, perché di primo acchito sembra tutto molto controllato, la sua gestualità è quella tipica del narratore, che mi fa strano perché non si sa bene se lui l'ha fatto prima, se ha fatto una scuola, che esistono, perché molti mi dicono è impossibile che queste persone vengano ammaestrate, vengano addestrate, facciano corsi. No, no, guardate, è pienissimo di corsi sia per parlare in pubblico, sia per controllo della gestualità, soprattutto quando siete politici, soprattutto quando diciamo facciamo un gradino dove ci esponiamo di più mediaticamente, persone CDA, persone che devono fare certe riunioni, che devono parlare in pubblico, che devono vendere i loro prodotti, quasi tutta la totalità si affida, quando si tratta soprattutto di cifre, di soldi, in parole povere, si affidano tutti a delle agenzie di comunicazione, a delle scuole, fanno scuole, corsi per parlare in pubblico, per controllare la fluidità della propria dizione, per controllare la dizione, e Conte è uno di questi. Infatti è quasi privo di accento Conte nel suo lessico, e questo è dovuto quasi al 99% a una scuola, cosa che mi viene da pensare subito che sia molto un personaggio creato a tavolino. Badate bene, così come ho detto per Salvini e Meloni, durante soprattutto i comizi, queste persone non è una colpa, è una constatazione che fanno un tipo di gestualità che è quella del narratore. Se voi vi mettete a leggere un libro davanti a una telecamera o a leggere un qualsivoglia testo davanti a una telecamera, vi accorgerete che la vostra gestualità ha una certa linea e che dopo un po' perde un po' di significato, nel senso che acquisisce una certa ripetitività che fa ovviamente sminuirne il significato. Tra quelli che ho esaminato, tra tutti i politici che ho esaminato, Conte in questo lato, consentitemi il termine, è il peggiore di tutti, nel senso o
Se la vediamo dall'altra parte potrebbe essere il migliore di tutti. Ma bando alle ciance, passiamo subito all'analisi non verbale di Giuseppe Conte. Il presidente del Movimento 5 Stelle non ha scritto un libro. Segnalatemelo se lo trovate. Io ho cercato in Amazon, ho cercato in Google, poi ho lasciato perdere. Non ho trovato nessun libro scritto da lui, perché fino adesso abbiamo esaminato, per gli altri politici che abbiamo analizzato, sempre libri scritti da loro, non scritti da gente su di loro. Mi raccomando, scritti firmati da Giuseppe Conte, così come è stato per Di Maio, per Salvini e per la Meloni. Non ci sono. E quindi mi sono andato a cercare un manifesto elettorale, così come ho fatto per altri, lo cerchiamo anche per lui. E questo è quello che ho trovato. D'abord, o di primo acchito, quello che vediamo in questo manifesto è che Conte sceglie un tipo di comunicazione differente ad esempio da quella di Letta. Letta si presenta in giacca e cravatta con uno sfondo totalmente neutro, con i colori del partito, quindi una comunicazione molto stretta e molto di nicchia, cioè rivolta a una nicchia nel senso anche di percezione, mentre il Movimento 5 Stelle è un pochettino più caotico, nel senso che sceglie sì una comunicazione che si rivolge a un elettorato diverso da quello chiaramente del PD, meno formale, non ha la cravatta, Conte con un sorriso, mezzo sorriso accennato, poi dopo vedremo proprio questa sua caratteristica personale abbastanza inquietante. E sul fondo si sceglie probabilmente di scontornare l'immagine e aggiungere un fondo artificiale sfocato di una foresta. Il simbolo che ho la croce sopra sembra un po' buttato là, tanto che i colori non corrispondono quasi a niente presente sul resto del manifesto, non c'è un fenomeno di associazione tra il nome di Conte presidente e il Movimento 5 Stelle, infatti i colori vedete sono totalmente diversi. Rosso il bordo del movimento, quasi un rosso quasi sangue, molto vivo, la data 2050 messa lì come se fosse un numero fortunato, Conte presidente, Conte presidente con colori totalmente diversi da quelli del Movimento 5 Stelle. Questa distonia, questa comunicazione non verbale che non viene curata, questa tipologia di comunicazione che non viene curata, poi agisce a un livello inconscio dando molte poche sicurezze a chi guarda questa immagine. E qui veniamo a fare quell'operazione che abbiamo fatto anche per Enrico Letta, cioè ingrandiamo il volto di Giuseppe Conte. La cosa che notiamo da subito è il sopracciglio sinistro di Conte, se guardiamo la foto, quello a destra, che è molto più alto dell'altro sopracciglio, in un'espressione totalmente diversa. Se poi ci fermiamo a qualche altro dettaglio, vediamo che espressione degli occhi, bocca, rughe, sorriso, perfino le orecchie sono differenti dalla parte destra e la parte sinistra. E allora facciamo la stessa operazione che abbiamo fatto per Enrico Letta, cioè creiamo due, e in questo caso si può proprio dire Giuseppi. Ricaviamo un Conte di destra e un Conte di sinistra, ritagliando due rettangoli dalla foto che abbiamo esaminato in precedenza, duplicando ognuno di questi due rettangoli in maniera speculare, creando di fatto due Giuseppi Conte. Il risultato è veramente incredibile. Sono due persone diverse. Guardate la bocca, l'espressione della bocca del Conte di sinistra rispetto a quello di destra. Quello che noi vediamo alla nostra sinistra praticamente ha un sorriso ben marcato, quello di destra è quasi serio, perplesso. Il sopracciglio fa sì che le due espressioni siano totalmente diverse. Ricordo per chi ama il calcio che c'è un famoso allenatore, Carlo Ancelotti, che ha questa tendenza di alzare un solo sopracciglio. Normalmente lui lo fa quando esprime il dissenso. Molte volte le persone che usano e che hanno questa facoltà, a volte involontaria, che non sempre controllano, anzi quasi mai viene controllata, è una situazione comunque di disagio, esprime una situazione di disagio e di dissenso. La gestualità delle sopracciglia che si alzano di solito esprime un malessere. Spesso è accostato da sorpresa, da preoccupazione o anche da paura.
C'è anche un fenomeno che è legato alle sopracciglia e alla tendenza che hanno a tremolare queste sopracciglia di solito quando c'è un'abbondanza o un eccessivo uso di caffeina o forti stress. La tensione del muscolo che alza il sopracciglio contribuisce a creare veramente due Giuseppe Conte. La ruga presente tra le sopracciglia ne accentua ancora di più questa differenza. In una è quasi invisibile, nell'altra è quella che determina proprio l'espressione. Nel Conte di sinistra abbiamo un Conte preoccupato, con uno sguardo quasi triste, e le rughe centrali, verticali, sono determinate da una preoccupazione, da qualcosa che ci prende veramente l'attenzione, da concentrazione anche, un po' tutto incongruente con invece questo sorriso abbastanza marcato nella bocca e negli angoli della bocca. Il Conte di destra quasi opposto, un Conte quasi stupito, più determinato da un lato dell'espressione dagli occhi, ma che la fronte e il sopracciglio stesso ci dicono non essere così, sostanzialmente più dubbioso e più perplesso, più distesa la bocca, meno sorridente, un occhio più incassato, quello di destra rispetto a quello di sinistra, come appunto a trattenere un po' la rabbia e l'aggressività. Come succede spesso con l'analisi non verbale, quando noi andiamo a analizzare anche i nostri comportamenti, scopriamo dei lati del nostro carattere che in molti casi non conosciamo. È scomoda l'analisi non verbale, ci fa uscire da una zona di comfort, ci mostra dei lati delle persone che in moltissimi casi a livello cosciente non abbiamo neanche mai preso in considerazione, e in altri casi impariamo a conoscere meglio le persone anche evidenziandone dei difetti o delle psicosi, delle nevrosi, dei blocchi emotivi, a volte anche delle addizioni. Non siamo in una ammucchiata, in un cartello elettorale. Io vi do la garanzia che quegli impegni che noi vi indichiamo li rispetteremo per 5 anni, costi quel che costi, con le unghie e con i denti. Non siamo in una ammucchiata, in un cartello elettorale. Io vi do la garanzia che quegli impegni che noi vi indichiamo li rispetteremo per 5 anni, costi quel che costi, con le unghie e con i denti. Giuseppe si deve essere mangiato una patata o si è un po' sbiascicato un pochettino la bocca. Non è proprio chiarissimo quello che voleva dire, però si capiscono tante cose osservando la gestualità, osservando la comunicazione. Salti anche la democrazia. Abbiamo passato un anno e mezzo. Pseudo intervista, pseudo inviato, ma la posizione di Giuseppe Conte è questa, senza nessuna considerazione verso l'intervistatore o reduce da una serata, diciamo così, impegnativa. Quindi forse si sta addormentando o non gli interessano molto le domande del servo del sistema. Quindi risparmio energetico, taglio del costo delle bollette, transizione ecologica vera. Bene, e allora? E allora c'è un problema che è stata osteggiata fino al punto che ci sono state 13 interventi del governo per renderla più farraginosa. Ci tenevo a farvi notare che anche Conte sa contare, lo dice anche il nome stesso, e poi qui, proprio su questo conteggio, scusatemi il gioco di parole, c'è una bella incertezza. Infatti si gratta il collo. Arrivato al terzo, cioè alla transizione energetica. Risparmio energetico, taglio del costo delle bollette, transizione ecologica vera. Vera. C'è qualche dubbio sul vera, c'è qualche dubbio. Dubbio e nervosismo sulla transizione ecologica vera. E poi un bel cerchio di congruenza su una incongruenza, che è stata osteggiata fino al punto che ci sono state 13 interventi del governo per renderla più farraginosa.
Esistono infatti vari gradi di distonia, di incongruenza. In questo caso la parola farraginosa sicuramente non può essere rappresentata da un cerchio disegnato con le mani. Perché? Perché il cerchio disegnato con le mani dà un'altra idea, dà un altro messaggio che è molto più congruente e fluido, non certo farraginoso. Qui c'è l'incongruenza, probabilmente quello che si riferiva a Conte in questo momento era qualcosa che poi lui era direttamente implicato o aveva delle responsabilità, magari semplicemente che lui non ha potuto intervenire come voleva, sì o no, questo non lo sapremo mai, ma quello che noi leggiamo è che c'è un'incongruenza, c'è un segnale distopico tra quello che sta dicendo e i suoi gesti. Bene, spero che anche questo video vi sia piaciuto, che vi sia interessata la mia analisi non verbale, che vi abbia dato una chiave di lettura diversa, che magari insolita, per interpretare il linguaggio dei gesti. Io vi ringrazio tutti per avermi seguito, vi invito come sempre a mettere un pollicione in su se vi è piaciuto il mio video, a condividerlo nei vostri social e a iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto e soprattutto se volete vedere altri video del genere. Scrivetemi nei commenti quello che ne pensate e se volete sostenere il grande lavoro che c'è dietro a questi brevi ma intensi video, potete farlo direttamente usando i link che trovate in descrizione di ogni mio video per farmi una piccola donazione attraverso PayPal o attraverso altri metodi. Grazie a tutti e alla prossima.